Modestia 1. In un hadith trovato in Jamiat Tirmidhi, numero 2458, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, consigliò che mostrare vera modestia ad Allah, l'esaltato, implica proteggere la testa e ciò che contiene e proteggere lo stomaco e ciò che contiene e ricordare spesso la morte. Concluse dichiarando che chiunque intenda cercare l'aldilà dovrebbe abbandonare gli ornamenti del mondo materiale. Questo hadith dimostra che la modestia è qualcosa che si estende oltre i propri vestiti. È qualcosa che comprende ogni aspetto della propria vita. Proteggere la testa include la salvaguardia della lingua, degli occhi, delle orecchie e persino dei pensieri dai peccati e dalle cose vane. Le cose vane sono importanti da evitare, poiché saranno motivo di rimpianto per una persona nel giorno del giudizio, e sono spesso il primo passo per commettere peccati. Anche se si può nascondere ciò che si dice e ciò che si vede agli altri, non si possono nascondere queste cose ad Allah, l'Eccelso. Quindi proteggere queste parti del corpo è un segno di vera modestia. Proteggere lo stomaco significa che si dovrebbe evitare la ricchezza e il cibo illeciti. Ciò porterà al rifiuto delle proprie buone azioni. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 2342. Proprio come l'intenzione di una persona è il fondamento interiore e nascosto dell'Islam, il fondamento esteriore e apparente dell'Islam è guadagnare e utilizzare il lecito. La modestia verso Allah, l'Eccelso, include anche il ricordare spesso la morte. Ricordare la morte è importante perché incoraggia a obbedire sinceramente ad Allah, l'Eccelso, e ad astenersi dai peccati, poiché non si è mai sicuri di quando si incontrerà la morte. Ricorda che questo mondo non è la propria dimora permanente e che sicuramente se ne andranno. Ricordare questo incoraggerà a prepararsi per la propria destinazione, ovvero l'aldilà. Questa preparazione implica l'uso delle benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso. D'altra parte, chi evita il ricordo della morte trascurerà di prepararsi per il proprio inevitabile viaggio nell'aldilà e di conseguenza concentrerà tutti i propri sforzi e utilizzerà le proprie benedizioni e risorse per godersi e abbellire questo mondo. Questo atteggiamento impedirà di ricordare Allah, l'Eccelso, e di obbedirgli sinceramente, e questo a sua volta porta a problemi in entrambi i mondi. Capitolo 20 Taga, versetto 124. E chiunque si allontana dal mio ricordo avrà una vita triste, cioè difficile, e lo raduneremo, cioè lo rialzeremo cieco nel giorno della resurrezione. Infine, la modestia verso Allah, l'Eccelso, include dare priorità all'aldilà rispetto all'eccesso di questo mondo materiale. È importante notare che questo include prendere dal mondo materiale per soddisfare i propri bisogni e i bisogni dei propri dipendenti senza sprechi, eccessi o stravaganze, poiché questi sono disprezzati da Allah, l'Eccelso. Capitolo 7 Al-Araf, versetto 31. Re, mangiate e bevete, ma non siate eccessivi. In verità, egli non ama coloro che commettono eccessi. Dare priorità all'aldilà implica anche usare le benedizioni che sono state concesse in modi graditi ad Allah, l'Eccelso, invece di soddisfare i propri desideri. Chi si comporta in questo modo troverà pace e successo in questo mondo e nell'aldilà. Questo successo e questa pace si ottengono quindi solo dando priorità all'aldilà rispetto al godere degli aspetti non necessari di questo mondo materiale. Capitolo 16 An-Nahl, versetto 97. Chiunque compia il bene, sia maschio che femmina, mentre è credente, certamente gli faremo vivere una buona vita, e certamente daremo loro la loro ricompensa nell'aldilà, secondo le loro migliori azioni. Modestia 2. Chi ricorda sempre che Allah, l'Eccelso, lo sta osservando adotterà vergogna e modestia nei suoi confronti. Ricordare gli innumerevoli favori di Allah, l'Eccelso, mentre una persona rimane ingrata, la incoraggerà anche a diventare modesta nei confronti di Allah, l'Eccelso. Infine, ricordare che verrà un giorno in cui Allah, l'Eccelso, gli chiederà ogni piccola cosa della sua vita, ispirerà anche qualcuno ad adottare vergogna di Allah, l'Eccelso. Ciò che rafforza la vergogna di Allah,
l'esaltato, è il timore di Allah, l'esaltato, ogni volta che un desiderio malvagio entra nel cuore di qualcuno. Questo perché il cuore crede che Allah, l'esaltato, sia pienamente consapevole di questo desiderio. Se questo atteggiamento si stabilisce in una persona, allora la sua vergogna di Allah, l'esaltato, diventerà forte. Inoltre, temere che Allah, l'esaltato, si allontani da loro con antipatia a causa dei loro desideri e delle loro azioni, rafforza anche la propria vergogna di Allah, l'esaltato. Ma questa modestia e vergogna possono indebolirsi e in alcuni casi scomparire se si abbandona l'esame di se stessi nel modo descritto e abbandonando l'obbedienza sincera ad Allah, l'esaltato, nei suoi comandi e divieti. Castità 1. In un lungo hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6806, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, menziona 7 gruppi di persone a cui Allah, l'esaltato, concederà l'ombra nel giorno del giudizio. Questa ombra li proteggerà dagli orrori del giorno del giudizio, che includono il calore insopportabile causato dal sole portato a 2 miglia dalla creazione. Questo è stato avvertito in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2421. Uno di questi gruppi include una persona che è invitata alla fornicazione, ma la rifiuta per timore di Allah, l'eccelso. Controllare il proprio desiderio, specialmente quando nessuno tranne Allah, l'eccelso, lo saprà, è una grande azione. I musulmani dovrebbero sforzarsi di evitare situazioni in cui potrebbero essere invitati a peccare, evitando innanzitutto i luoghi in cui i peccati sono più comuni, come una discoteca. Questo è estremamente importante, poiché l'ambiente di una persona ha spesso un profondo impatto sul suo atteggiamento e comportamento. Proprio come uno studente è più propenso a studiare in una biblioteca silenziosa rispetto a una casa affollata e rumorosa, un musulmano è meno propenso a essere attratto dai peccati quando evita i luoghi in cui i peccati si verificano regolarmente e apertamente. L'altra cosa importante è evitare le persone che commettono apertamente peccati e invitano altri a farlo. Una persona adotterà le caratteristiche dei propri compagni, siano esse buone o cattive. Ciò è stato indicato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4833. I musulmani non dovrebbero solo assicurarsi di accompagnare le brave persone, ma anche incoraggiare i loro familiari, come i figli, a fare lo stesso. Se i musulmani si concentrassero veramente su questo, ciò ridurrebbe drasticamente la quantità di giovani che vengono coinvolti in bande e criminalità. Capitolo 43 Az Zukhruf, versetto 67. Quel giorno gli amici intimi saranno nemici gli uni degli altri, eccetto i giusti. Castità 2. In un hadith trovato nel Sahih Bukhari, numero 6474, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, garantì il paradiso alla persona che salvaguardò la propria bocca e la propria castità. Il secondo aspetto dell'hadith principale in discussione consiglia ai musulmani di salvaguardare la loro castità, ovvero evitare relazioni illecite. A un musulmano è stato dato un modo per raggiungere questo, vale a dire il matrimonio. Se un musulmano non è nella posizione giusta per sposarsi, come finanziariamente, allora dovrebbe digiunare spesso, poiché ciò riduce i desideri carnali. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1905. Infine, poiché questi due aspetti combinati portano al paradiso, questo è il motivo per cui il matrimonio è stato etichettato come il completamento di metà della propria fede, in un hadith trovato in Al-Mu'jam al-Awsat, numero 992. Castità 3. Questo è collegato al capitolo 25 di Al-Furqan, versetto 68. 3. E non commettere rapporti sessuali illeciti. E chiunque lo facesse incorrerebbe in una punizione. I veri servitori di Allah, l'eccelso, evitano ogni forma di relazione illegale. Il fatto che l'adulterio sia stato posto accanto al politeismo e all'uccisione di una persona innocente, in questo versetto, ne indica la severità. I musulmani dovrebbero prendere delle precauzioni per evitare di essere tentati da relazioni illegali.
Innanzitutto, dovrebbero imparare ad abbassare lo sguardo. Ciò non significa che si debba sempre fissare le proprie scarpe, ma significa che si dovrebbe evitare di guardarsi intorno inutilmente, soprattutto in luoghi pubblici. Dovrebbero evitare di fissare gli altri e mantenere rispetto per il sesso opposto. Proprio come un musulmano non vorrebbe che qualcuno fissasse la propria sorella o figlia, non dovrebbe fissare le sorelle e le figlie degli altri. Capitolo 24 An-Nur, versetto 30. Dica agli uomini credenti di ridurre al cunic della loro vista e di custodire le loro parti intime. Ciò è più puro per loro. Ogni qualvolta sia possibile, un musulmano dovrebbe evitare di trascorrere del tempo da solo con il sesso opposto, a meno che non siano imparentati in un modo che proibisce il matrimonio. Questo è stato consigliato dal santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, in un hadith trovato in Sahih Bukhari, numero 1862. I musulmani dovrebbero vestirsi e comportarsi con modestia. Vestirsi con modestia evita di attirare gli sguardi degli estranei e comportarsi con modestia impedisce di fare i primi passi che potrebbero portare a una relazione illegale, come parlare inutilmente al sesso opposto. Comprendere le benedizioni derivanti dall'evitare relazioni illegali è un altro modo per proteggersi da esse. Ad esempio, il santo profeta Mohammed, pace e benedizioni su di lui, ha garantito il paradiso a colui che salvaguarda la propria lingua e castità. Ciò è confermato in un hadith trovato in Jami' at-Tirmidhi, numero 2408. Temere la punizione per essere coinvolti in relazioni illegali aiuterà anche un musulmano a evitarle. Ad esempio, la fede si allontanerà dalla persona che sta commettendo fornicazione. Ciò è confermato in un hadith trovato in Sunan Abu Dawud, numero 4690. In realtà un musulmano non ha bisogno di relazioni illegali, poiché l'Islam prescrive il matrimonio. Coloro che non possono permettersi di sposarsi dovrebbero digiunare spesso, poiché ciò aiuta anche a controllare i propri desideri e azioni. Ciò è stato consigliato in un hadith trovato in Sahih Muslim, numero 3398. Castità 4. Ho avuto un pensiero che volevo condividere. Allah, l'Eccelso, incoraggia il matrimonio e proibisce le relazioni illegali. Quando una coppia non è veramente devota l'una all'altra, come una coppia sposata, allora qualsiasi vera difficoltà che affrontano porterà a più stress emotivo per la coppia, poiché non riescono a sostenersi a vicenda correttamente. Entrare e uscire da più relazioni nel corso della propria vita ha senza dubbio un effetto dannoso sulla loro salute mentale. Non sorprende che coloro che si separano dai loro fidanzati e fidanzate finiscano spesso in terapia. Finiscono per soffrire di disturbi mentali, come la depressione, più di coloro che evitano queste relazioni. Nelle relazioni occasionali, la coppia spesso non è sulla stessa lunghezza d'onda. Ciò significa che uno dei due prende sempre la relazione più seriamente, come il desiderio di sistemarsi con il proprio fidanzato o fidanzata, mentre l'altro non la pensa allo stesso modo. Quando questa differenza di atteggiamento alla fine viene a galla, spesso porta a un trauma emotivo di lunga data per colui che ha preso la relazione più seriamente. Mentre una coppia sposata fin dal primo passo è sulla stessa lunghezza d'onda, per quanto riguarda il loro impegno a lungo termine l'uno verso l'altro. Una coppia sposata è devota l'una all'altra in ogni situazione, che si trovino ad affrontare situazioni pianificate o meno, come avere figli. Questo atteggiamento è molto raro tra le coppie normali. Avere una relazione con un altro inganna anche una persona facendole credere di conoscere completamente il proprio partner, e quindi se si sposano, spesso si lamentano del fatto che il coniuge cambia dopo il matrimonio. Nella maggior parte dei casi non sono cambiati. Le cose che sono cambiate sono state le responsabilità e le pressioni della loro relazione. Questo problema spesso porta a problemi matrimoniali per quelle coppie che erano in una relazione prima del matrimonio. Anche se convivono prima del matrimonio, anche allora si verificherà lo stesso problema.
Inoltre, non è un segreto che ogni volta che si affrontano problemi con il proprio fidanzato o fidanzata, ciò influisce gravemente su ogni altro aspetto della propria vita. Ad esempio, molti giovani abbandonano il college e l'università semplicemente perché non riescono a sopportare di vedere lì il proprio ex partner ogni giorno. Poiché il matrimonio è un legame e un impegno profondo tra due persone, è meno probabile che si separino per le stesse questioni meschine per cui le coppie normali si lasciano. Inoltre, tutti i bambini che nascono involontariamente dalla relazione metteranno ulteriormente sotto stress la loro relazione, che spesso si traduce nella loro separazione, poiché non desiderano condividere la responsabilità di crescere un bambino. Ciò crea una casa distrutta in cui il bambino crescerà, dove non avrà il supporto e la supervisione di entrambi i genitori, il che spesso porta a problemi per tutti. È un fatto chiaro che la maggior parte dei giovani coinvolti in crimini e bande e quei bambini che vengono adescati da predatori sessuali provengono da famiglie distrutte. Crescere un bambino correttamente quando si desidera un bambino è estremamente difficile, quindi si può immaginare lo stress emotivo di crescere un bambino correttamente quando il genitore non desiderava averlo in primo luogo. Ciò influisce negativamente sull'educazione del bambino e spesso porta ai problemi menzionati in precedenza. Questo stress spesso porta il genitore single a rinunciare al bambino per l'affidamento o l'adozione, il che nella maggior parte dei casi ha un impatto negativo e a lungo termine dannoso sul bambino, alcuni dei quali sono stati menzionati in precedenza. Ciò aumenta ulteriormente le possibilità che il bambino venga fuorviato. Allah, l'Eccelso, ha eliminato questi numerosi problemi secondari affrontando il problema alla radice, ovvero proibendo le relazioni illegali e incoraggiando il matrimonio, mediante il quale una coppia si dedica sinceramente l'uno all'altra e ai propri figli. Affrontando il concetto di matrimonio, divorzio e figli nel Sacro Corano, Allah, l'Eccelso, ha dato la chiave per una società di successo. Quando i membri della famiglia, che siano insieme o divorziati, soddisfano i reciproci diritti e creano una casa stabile e felice per i figli, ciò provoca un effetto a catena positivo in tutta la società. Allo stesso modo, quando una famiglia è infelice e non riesce a soddisfare i reciproci diritti, ciò provoca un effetto a catena negativo che si diffonde in tutta la società. Molti pensatori sono venuti e se ne sono andati, affrontando i problemi che le persone e la società affrontano, ma poiché queste soluzioni mirano a problemi di settore, i benefici di queste soluzioni sono minimi. Mentre Allah, l'Eccelso, attraverso questo metodo di affrontare i problemi alla radice, che influenzano un individuo e la società, ha chiarito tutte le cose in modo che le persone possano raggiungere il successo in entrambi i mondi. Capitolo 16, An-Nahl, versetto 89. Abbiamo fatto scendere su di te il libro come spiegazione di ogni cosa, come guida e misericordia. Ogni lode spetta ad Allah, Signore dei mondi, e che la pace e le benedizioni siano sul suo ultimo messaggero, Muhammad, sulla sua nobile famiglia e sui suoi compagni. Oltre 400 ebook, audiolibri, infografiche, podcast e blog gratuiti disponibili sul nostro sito web www.shaykhpod.com.